Pensavo che il clima cambiasse, invece ancora una volta sento la lettura ormai del mantra delle ordinanze, di tutto quello che accade, che viene scritto su alcuni giornali, costantemente sempre questo mantra. Grazie, non ci intervengo ancora. Per dire che cosa? Per dire che, a mio avviso, fare la politica in questi termini è alquanto riduttivo. È riduttivo perché nulla si aggiunge a quello che è il ragionamento che si fa in un comune bar. Se si andasse al bar si sentirebbero gli stessi ragionamenti, senza un approfondimento, senza un dato, senza nulla di certo, prendendo un'ordinanza al posto di quello che è già stato, per dire, un giudizio. Un'ordinanza, per chi non lo sapesse, potremmo metterla in una sorta di avviso di garanzia, di inchiesta verso delle persone, dove si vanno a raccogliere dati che servono per istruire quello che probabilmente potrebbe essere un processo. Ma è ben ancora lontano da essere un processo. Perché? Perché prima bisogna acquisire i dati, prima bisogna avere le certezze. Non si fa politica sul sentito dire, ma veramente vogliamo andare avanti in questo modo? Allora, io che da molto tempo ormai, mi sembra di ripeterlo tanto tempo, sono veramente scoraggiato ormai e mi approccio a fare altre considerazioni e non voglio seguirvi, cari colleghi di opposizione, su questo percorso, perché voi siete un po' come Attila, dopo che siete passati lascerete tutto bruciato, perché non avete nessun concetto di lavoro per il futuro. Voi vedete solo l'istante in cui vedete, la vostra luce è solo quella. Ora, io non volevo intervenire solo con questo aspetto, ma volevo fare un'altra considerazione, perché è giusto, i richiami ci vengono costantemente dai cittadini e il 1° ottobre ho potuto apprezzare 2 interventi molto importanti. Uno nella relazione del magnifico rettore professor Francesco Bertini, l'altro nell'omelia del vescovo Andrea. Chi mi conosce sa che io non sono un credente, ma attenzione, un conto è la fede e un conto è quel che quella fede le va riconosciuto, che è comunque portatrice di principi universali. Il magnifico rettore ha voluto fare dei passaggi che richiamavano quella che era l'intervento negli anni che fu di Giuseppe Carducci, il quale aveva posto in essere come la libertà in questo Stato fosse una cosa molto importante. E Carducci ricorreva queste cose, ripercorreva dicendo: qui a San Marino il concetto di libertà è molto importante, che non significa la possibilità di fare quel che si vuole senza nessun vincolo, ma significa possibilità di fare sapendo che si agisce dentro la storia, dentro le istituzioni, con la coscienza dei vincoli che queste istituzioni ci pongono ogni giorno. E mi pare un richiamo pesante, soprattutto per chi siede in quest'Aula. Al contempo ho voluto mettere, in relazione anche quella che è stata l'omelia del Vescovo Andrea, molto interessante. Ha fatto una lettura, la lettura della lettera di Giacomo, che è stato anche il primo vescovo di Gerusalemme,
la lettera di Giacomo, dice la lettura, non è un vero trattato teologico, piuttosto un insieme di consigli pratici, neppure tanto collegati tra di loro, ma riconducibili a un denominatore comune. Non basta ascoltare il messaggio, ma bisogna viverlo. Io qui mi ricollego a una cosa molto importante. Evidentemente quando si inoltra in questi discorsi bisogna essere molto delicati, perché qui c'è il fattore religioso, ma c'è anche la vita di ogni cittadino. C'è la vita di ogni cittadino e non è sempre ammissibile avere delle persone che fanno la morale anche in quest'Aula quando fuori si comportano in modo sbagliato. E le conseguenze di quello che riportava il vescovo Andrea, le incongruenze, Giacomo denunciava nei cristiani di allora, fanno distinzioni di persone, non trattano tutti allo stesso modo, mancano di carità facendo cattivo uso della lingua. Quindi parlano male degli uni e degli altri viceversa. Sono litigiosi, consolano a parole i poveri ma non fanno niente per aiutarli. Ci sono tra loro persone che pensano solo al guadagno. Alcuni sono arricchiti defraudando il salario agli operai. Ora, è bello venire qui dentro e parlare, ma bisogna essere anche buoni maestri e non cattivi esempi fuori di qui e venire qui a fare la morale come se qui si cancellasse tutto il vissuto di una persona. Una persona non è quel che sembra, è quel che è e lo dimostra tutti i giorni, con i suoi atteggiamenti, con il suo modo di porsi, con il suo operato, con rimanere all'interno delle regole. E qui, che tutti fanno finta di nulla, sanno benissimo dov'è l'inghippo. L'inghippo di questo Paese è che c'è stata una stagione dove tutto era possibile, concesso agli amici degli amici. L'inghippo di questo Paese, che tutti si sperticano, e vedo i sorrisini, ma poi li passeranno pian piano, e si sperticano nell'andare a fare analisi economiche, ma poi sono persone che in certi casi sono falliti. E allora mi domando, come posso io, cittadino comune, prendere esempio da coloro che per arrivare dove sono arrivati nella loro vita hanno dovuto piegare la testa ai potenti di turno, compiacendosi anche dentro in quest'Aula. Questo è il problema. Avere la schiena dritta non è solo urlare, avere la schiena dritta ed essere buoni maestri è nella vita quotidiana di tutti i giorni. Quindi quello che mi auguro di nuovo è che possano essere ad esempio quelli che sono i richiami che vengono fatti. Non da ultimo, non lo apprezzo con tutto nel suo insieme, ma anche quello che è apparso sulla stampa l'altro giorno di un noto personaggio politico del passato. Credo che vada letto, capito e raccolto per quello che voleva dire, ma sicuramente richiama tutti, nessuno escluso, a farsi carico di quello che è il ruolo del consigliere, quello che è il ruolo politico, senza mettersi l'elmetto in testa e provare di ragionare. Questo è quello che ci chiede la gente. La gente sono spaventati, sì, molto spaventati nel nostro Paese, da una politica che urla solo e dinnega solo il fatto di poter arrivare al ragionamento, di una politica dell'io e non del noi. In questo Paese c'è la parola io, tutti i principi sono qui, nessuno vuole fare invece quello che è il dovere che deve fare. Fanno i simpatici ancora, io credo che ci sia poco da ridere.
Tutto quello che voi andate dicendo probabilmente si è verificato, probabilmente nel passato, probabilmente si potrà verificare nel futuro se noi non mettiamo in atto quelle correzioni di modo di pensare. Ho detto già in un'altra occasione, qui non serve il cambiamento, serve il cambiamento, mentalità di un paese ormai appiattito e intimorito da quello che è finita un'epoca e non riesce a intravedere quella che è un'altra epoca di rilancio della cultura, di rilancio dei saperi, di rilancio della dignità dei sammarinesi. Non do occasione persa per sparare contro al Paese e i primi a farlo sono qui dentro. Ora, io credo che ci sono orecchie che ascoltano qui dentro e sono da tutte e due le parti dell'arte costituzionale, sia dalla parte della maggioranza sia dell'opposizione. Quello che mi auguro è che queste orecchie possano essere anche collegate a pensieri e azioni che rigettano questa politica becera portata avanti fino ad oggi, che possono dare un ruolo importante che è quello che si merita quest'Aula e il ruolo che dobbiamo ricoprire noi, perché altrimenti non c'è futuro. Se si continua ancora a stagliare fango gratuitamente senza andare a dare qualche soluzione non v'è futuro. Quindi il problema del denaro è un problema serio dell'economia, ma ricominciate a ricollocare una cosa ancora più importante, che se non ci riposizioniamo dal punto di vista di lavoro, di società, di comunità, non avremo futuro, nemmeno se arrivassero miliardi. Non avremo futuro perché cadremo di nuovo in quello che è stata la malattia del passato, quella di avere favore invece che diritti, quella di vendere i diritti per doveri, quindi si vedeva il diritto di un lavoro col dovere del voto. Questo è quello che è successo e anche in aula ce ne sono alcuni che in un modo o quell'altro potrebbero voler giustificare come hanno fatto prendere il lavoro, tanto che si può dire tutto. Quindi quello che voglio dire infine è, colleghi consiglieri, apriamo un'altra stagione di dialogo e smettiamo ancora, siamo in tempo di gettare fango gratuitamente, perché non è il problema di questo governo. Il problema, questo governo tra qualche anno non ci sarà più, ce ne sarà un altro e i giacobini che oggi urlano e quelli che non riescono a fare gli interventi quando gli loro tempo ma parlano sopra gli altri, poi saranno chiamati a rendere conto di quello che sarà il loro operato. E lì vedremo la prova del 9, lì ci sarà la prova del 9, perché vedremo come si sta male quando qualcun altro ti mette alla gogna tutti i giorni pur non avendo nemmeno il motivo. Grazie.